Ho aperto gli occhi sul primo barlume di Aurora, racchiuso come un dipinto nella cornice della finestra. Dolce colore d'oriental zaffiro, ch'accoglieva nel sereno aspetto del mezzo puro, infino al primo giro, agli occhi miei ricominciò diletto. Tosto che uscì fuor de l'aura morta, che m'avea contristati gli occhi e il petto. Lo bel pianeto che d'amar conforta faceva tutto ridere l'Oriente, velando i pesci ch'erano in sua scorta. Io mi volsi a man destra e puosi mente all'altro polo e vidi quattro stelle. Non viste mai fuor ch'alla prima gente. Accanto a me, sul comodino, i quattro libri. Non sono svaniti come accade ai sogni quando si aprono gli occhi. Li ho appena sfiorati sulla costa, assaggiandone i nervi, e mi ha attraversato un brivido, quasi che loro avessero ricambiato il gesto sfiorandomi dentro. Luce di una trama già caduta ma ormai sconosciuta. Intorno il mondo ancora avvolto nell'oscurità. Andai alla finestra per guardar meglio Lucifero e le ultime stelle inzuppate nel latte dell'alba. In realtà, mentre fuori il mondo si apriva alla luce, una sorta di massa oscura andò a prendere forma nel mio animo. Come un ragno tessè una ragnatela sempre più fitta, in quella morsa via via più forte passò la mattina. Quando il campanile del paese suonò al mezzogiorno, ormai quella massa buia era divenuta come un macigno a pesare sulla schiena. Mentre un secondo, legato al cuore da una breve catena, mi spingeva ancora più giù, in terra, dove si accucciano quei logorati dal senso di colpa. Credevo che quella sensazione tormentosa mi avesse lasciata, ma per cosa? Perché mutassi in un'altra peggiore? Non posso negare di aver avuto paura per le conseguenze del mio gesto e, ancor prima con l'immaginazione che con gli occhi, vidi svanire tutte le cose a me più care, le stelle, i sogni ed i prossimi cammini. Che stelle si vedono dalla cella di una prigione. Senza sapere che fare mi gettai sul letto, accanto ai libri galeotti e tentatori, e mi lasciai al pianto. Quando mi svegliai da un sonno in cui ero caduta senza accorgermene, mi sentii inaridita come la pietra. Gli occhi erano così doloranti da non riuscire quasi a tenerli aperti. Il sole era svanito dietro un cielo fitto di nubi e sentii un gelo pungente indosso. Mi spogliai e a fatica, con lo sguardo offeso levato come fanno i ciechi veri quando li si parla, andai fin nel bagno, aprì il getto della doccia e lasciai che i vapori mi riscaldassero. Restai sotto l'acqua bollente finché mi fu sopportabile, eppure, sebbene la pelle parve andare a fuoco, dentro il gelo ancora mi pungeva. Mi guardai allo specchio e mi guardai male, più del solito. Quel che vidi mai mi era parso così disarmonico. Ma ormai le 24 ore sono scadute. Non c'è più alcun rimedio. Che scusa potrei accampare? Quale orribile costura potrebbe riparare le mie malefatte? Non piangeresti per me, buon padre mio, Dante. E come quegli invidiosi potrei aver agito per invidia di voi maestri. Per questo sento un tal dolore appizzicarmi dentro addosso, quasi che sia pure io coperta d'un vil ciliccio. Dunque anch'io non vedrò la luce in questa storia selvaggia dove mi sono smarrita. E come agli orbi non approda il sole, così all'ombre quivi ond'io parlo ora, luce del ciel di sé largir non vole, che a tutti un fil di ferro i cigli fora e cusce sì come a sparvier selvaggio si fa però che questo non dimora.